Il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, ieri è giunto a Chioggia, nella località di Isola Verde, esattamente a Isamar, dove al Teatro Intenso Struttura ha presentato il suo quarto libro, Autonomia, una rivoluzione necessaria, edizioni Marsilio. Zaia è stato accolto da un centinaio di persone, dalla giornalista Sabrina Talarico e da Silvia Pagnan del gruppo Pagnan, che insieme ai suoi cugini gestisce 3 importanti strutture ricettive, una delle quali barricata nel delta del Po. La presentazione che ha fatto Silvia Pagnan delle strutture che gestisce, dei numeri che vi gravitano, di ospiti, di dipendenti, ha dato un'immagine che onora il nostro territorio e per le quali ha avuto il plauso da parte di Zaia. Inizialmente quindi si è parlato di turismo en plein air soprattutto, di cui Pagnan furono precursori negli anni 70, un tipo di turismo di cui Zaia è estimatore. Questo il legante che ha permesso a Silvia di accogliere la presentazione del libro. In seguito la giornalista ha dialogato simpaticamente col presidente, che ha spiegato la necessità di un sistema federalista, o per scelta o per necessità, come suol dire, una scelta quindi obbligata che non porta a una divisione dell'Italia solo perché l'Italia è già divisa. I temi si sono poi mossi tra quelli che Zaia ama portare come esempio: la grandezza della sanità veneta, lo sbaglio del numero chiuso per accedere alle facoltà di medicina, che ha portato a una carenza di 3.500 medici solo per il Veneto, la necessità di abbattere i costi deospedalizzando nel minor tempo possibile e creando strutture specializzate in grado di aumentare le proprie competenze specialistiche, incrementando la possibilità di sopravvivenza. Gli interventi li potete vedere sul canale YouTube di Chioggia Azzurra. Allora, siamo allo storico campeggio Tropical. Qui abbiamo l'amico Sandro Finotto, che da quest'anno gestisce questo ristorante. Sì, diciamo che adesso c'è in vigore la promozione bambini 13 euro pizza, bibite e patate, e gli adulti a 15. Però questa promozione continuerà per chi ha da fare i compleanni o cene particolari, dal lunedì al venerdì, 15 euro pizza, bibite e patate, in modo da agevolare, insomma, i gruppi, le compagnie a venire qua dentro.